lo chiamo Tex. Intanto le squadre fanno il loro ingresso in campo. Effettivamente pure io sto allappato, no? La palla per non sbagliamo Cardinale. Benedetti prende palla, Benedetti se ne va in mezzo a due, ora Benedetti ma in grande forma questa sera. Benedetti prende palla, la botta è buona, riparte Van Wolf con Proietti che sbaglia il passaggio, Rover intercetta la palla per Ferro. Una palla per Benedetti, adesso arriva di gran carriera Zito, una gran botta! Ed è un gol eccezionale quello di Massimo Zito. Ragazzi, che sveglia! Imprendibile per Tripoli. Un calcio d'angolo. Eccolo il cross al centro. No, autogol. Ragazzi, questo è un autogol. Un autogol, fa il primo piano che ha fatto autogol, credo che sia lui lì. Sì, vediamo sì, un po'. 15. 15, numero 15. Ah, subito! Ragazzi, incredibile. Fai il primo piano almeno. Tutto il fallo laterale Odieri in aria, è un pallonito. Il pallone buon piede per Rover, prima ricordiamo calcio d'angolo pericoloso. Stavolta fuori per Di Lauro, nulla di fatto. Il gol, gran gol del Bravo. Rocchi per il 2-1. Libero Emanuele Ferrer, si gira subito. Messa in gioco da parte di Conti. Lungo il lancio di Zito, prova a farla sua Ferro ma non ci riesce. Questa palla potrebbe essere pericolosa. Ivana Autieri, la botta al volo, ragazzi, gran gol questo è Ivano bello. Autieri. Questo è... Il Van Wolf realizza il suo secondo gol e anche questo c'è molto. No, non era un passaggio. Era un passaggio. Passaggio troppo forte. Però, Cattavè gira. Ivana Autieri sul pallone. Il tiro è buono. Mamma mia che tiro. Era già dimostrato Ivana Autieri. Questa è la sua seconda rete. Questo torneo intanto si libera Martorelli, ancora. Bravo. E grande l'intervento questa volta di Conti che la fa sua, ma palla alla difesa del Mainz, una gioia. Il tiro di Overe a girare dietro la barriera, grande conclusione da parte del numero 4, il cross al centro, prende palla Ferro, non riesce a indirizzarla. Intanto finisce il primo tempo, è un 2 pari. Sulla palla Benedetti, ma anche Rovere sarà sicuramente il numero 8 a provare. Guarda la palla Fabrizio, guarda
Parte Benedetti, la botta e passa il pallone. Ancora Mainz. Cross, centro dell'area, colpo di testa. Zero prende il pallone. Lotta. Ma meglio Proietti che apre per Autieri, la palla di Varrocchi ancora. Soltanto un disturbo, intanto è buona la botta. Mamma mia. In questo frangente della gara con Zito infortunato, vedete ragazzi come si muove male, infatti il passaggio in profondità riesce a colpire di testa ancora in campo. Infatti questo non è fallo, un gran recupero da parte di Benedetti, la palla per Ludovici, Ludovici per Ferro, Ferro si libera al tiro. Peccato. Riparte la Wolf, passaggio in profondità, questa volta è Benedetti che la prende, il passaggio di Zito, Zito per Benedetti, è una grande giocata questa del Mainz. Questa è una grande Fare questo passaggio per un po' troppo forzato. Zito. Esatto, non ce la può fare mai nella vita. Ragazzi. Vediamo Rovere, Rovere per Zito. Ci prova Rovere. Diretta. Anche perché i 3 ore l'hanno sorpassato adesso? Quanto stanno? Ci chiedono. La mette in fallo laterale, infatti il fallo laterale buttali per Mirko Rovere. Un Zito in queste condizioni non sai mai, ecco, è buono il passaggio però. Gianni, eccolo, guarda, l'ha chiamato. Intanto Gigi chiama Gianni. Finalmente rivedo il socio in Pavida, attenzione! Non so amici, poi magari mi facciamo tutto di mesi. Il cross al centro dell'area. Ancora calcio d'angolo per Mainz, è una gioia libera l'area di rigore Tuzzi. Ma c'è ancora il Mainz. La botta di Benedetti. Mamma mia. Ragazzi. Grande copertura di Buttari. Vede Zito. Attenzione la botta di Zito di punta. Attenzione Emanuele Ferro. Per Mainz è una gioia. In compagnia qui con Ivano Autieri. Buonasera Ivano, Buonasera a tutti. Ci deve mostrare la maglia a quanto pare, di che? I nostri cari sponsor che ci hanno permesso di stare qui. Perfetto, sono 50 euro in più alla squadra, perché non facciamo nulla di gratis qui noi a Roma Tornei. Allora Ivano, si è appena conclusa la partita contro il Mainz, una gioia, un pareggio, partita difficile. Com'è andata secondo te? Partita maschia, ce l'aspettavamo, ce l'avevano detto i nostri cari compagni che hanno fatto il torneo. Un pareggio che ce lo prendiamo, siamo partiti male, però poi alla fine siamo riusciti a riprenderla e quello è l'importante. Con questo punto l'Atletico Van Wolf va al comando del girone a 4 punti, aspettando comunque la gara in settimana dell'Atletico Colli Albani. Insomma, un bel inizio per questa squadra. Bell'inizio, sì, ma ce l'aspettavamo, noi siamo fiduciosi, insomma, aspettavo questo inizio. Vogliamo andare a parlare però adesso della questione personale, gran gol di Rocchi, allucinante il gol tuo. Insomma, Istinto, quello è istinto, palla alta, ho detto tiro, è andata bene, quella 9 su 10 va fuori, è andata bene. E la modestia di Ivano, perché già è il secondo realizzazione in questo torneo. Volevo dedicare il gol al centro Rafael però perché mi ha permesso di stare qui, perché fino a pochi mesi fa avevo un'unghia in un brutto stato e grazie a voi sto di nuovo in campo, ma tornerò perché come vedete ho rifinito un'altra volta. E ancora 50 euro da parte di Van Wolf.
che sta facendo pubblicità a tutta Roma. Esatto, Ti ringrazio. Grazie. Comunque Ivano, complimenti ancora Grazie. appunto per la vittoria, per la tua vittoria, per il pareggio, ottimo pareggio contro una grande squadra, e complimenti per la tua prestazione. Grazie a tutti. Buonasera. Ciao.